Lodi Mattutine, San Bonifacio, Vescovo e Martire O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. O Martire di Dio, discepolo fedele, che hai segnato nel sangue il patto del battesimo, tu dividi con Cristo, agnello del riscatto, la croce e la vittoria nel regno dei beati. Intercedi per noi, pellegrini nel tempo, e guida i nostri passi sulla via della pace. Tu libera gli oppressi, sostieni i vacillanti e raduna i dispersi nell'amore del Padre. A te sia l'odeo Cristo, parola del Dio vivo, che sveli nel martirio la forza del tuo spirito. Amen. I miei occhi precedono l'aurora, o Dio, per meditare la tua parola. Ti invoco con tutto il cuore, Signore, rispondimi, custodirò i tuoi precetti. Io ti chiamo, salvami, e seguirò i tuoi insegnamenti. Precedo l'aurora e grido aiuto. Spero sulla tua parola. I miei occhi prevengono le veglie della notte per meditare sulle tue promesse. Ascolta la mia voce secondo la tua grazia. Signore, fammi vivere secondo il tuo giudizio. A tradimento mi assediano i miei persecutori. Sono lontani dalla tua legge. Ma tu, Signore, sei vicino. Tutti i tuoi precetti sono veri. Da tempo conosco le tue testimonianze che hai stabilite per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. I miei occhi precedono l'aurora, o Dio, per meditare la tua parola. Mia forza e mio canto è il Signore, Egli mi ha salvato. Voglio cantare in onore del Signore, perché è ammirabilmente trionfato, ha gettato in mare cavallo e cavaliere. Mia forza e mio canto è il Signore, Egli mi ha salvato, è il mio Dio e lo voglio lodare, è il Dio di mio Padre e lo voglio esaltare. Dio è prode in guerra, si chiama Signore. I carri del Faraone e il suo esercito li ha gettati in mare. Al soffio della tua ira si accumularono le acque, si alzarono le onde come un'argine, si rappresero gli abissi in fondo al mare. Il nemico aveva detto, inseguirò, raggiungerò, spartirò il bottino, se ne sazierà la mia brama, sfodererò la spada, li conquisterà la mia mano. Soffiasti con il tuo alito, li coprì il mare, sprofondarono come piombo in acque profonde. Chi è come te fra gli dèi? Chi è come te, maestoso in santità, Signore? Chi è come te, tremendo nelle imprese, operatore di prodigi? Stendesti la destra, l'inghiotti la terra, guidasti con il tuo favore questo popolo che hai riscattato, lo conducessi con forza alla tua santa dimora. Lo fai entrare e lo pianti sul monte della tua promessa, luogo che per tua sede, Signore, è preparato, santuario che le tue mani, Signore, hanno fondato. Il Signore regna in eterno e per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Mia forza e mio canto è il Signore, Egli mi ha salvato. Lodate il Signore, popoli tutti, voi tutte nazioni, dateli gloria, perché forte è il suo amore per noi e la fedeltà del Signore dura in eterno. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Lodate il Signore, popoli tutti. Sia benedetto Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, Padre misericordioso e Dio di ogni consolazione, il quale ci consola in ogni nostra tribolazione, perché possiamo anche noi consolare quelli che si trovano in qualsiasi genere di afflizione, con la consolazione con cui siamo consolati noi stessi da Dio. Infatti, come abbondano le sofferenze di Cristo in noi, così, per mezzo di Cristo, abbonda anche la nostra consolazione. Mia forza, mio canto è il Signore. Mia forza e mio canto è il Signore. È Lui la mia salvezza. Mio canto è il Signore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Mia forza, mio canto è il Signore. Chi odia la sua vita in questo mondo, la conserverà per la vita eterna. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza, del giuramento fatto ad Abramo, nostro padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici. Di servirlo senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo perché andrà innanzi al Signore a preparargli le strade per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio e ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Chi odia la sua vita in questo mondo la conserverà per la vita eterna. In unione con i santi martiri uccisi a causa del Vangelo celebriamo e invochiamo il nostro Salvatore testimone fedele di Dio Padre ci aredenti con il tuo sangue, oh Signore. Per i tuoi martiri che abbracciarono la morte a testimonianza della fede donaci la vera libertà di spirito. Per i tuoi martiri che confessarono la fede sino all'effusione del sangue dà a noi una fede pura e coerente. Per i tuoi martiri che seguirono le tue orme sul cammino della croce fa che sosteniamo con fortezza le prove della vita. Per i tuoi martiri che lavarono le vesti nel sangue dell'agnello donaci di vincere le seduzioni della carne e del mondo. Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male. Interceda per noi o Signore il Santo Vescovo e Martire Bonifacio perché custodiamo con fierezza e professiamo con coraggio la fede che Egli ha insegnato con la parola e testimoniato con il sangue. Per il nostro Signore Gesù Cristo tuo Figlio che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen Grazie a tutti Grazie a tutti e a tutti Grazie a tutti